Questo non era parte della conversazione, Sheldon. Beh, ora lo è diventato, Mario. Io non... Ti chiedo scusa, figliolo. Cos'è successo? Niente. Vedo che hai trovato i ribelli, Sheldon. Beh, sai, Cresci dice che dovremmo fare la nostra parte. E poi mi conosci, filantropo dell'anno ogni anno. Sì. Davvero? Proprio ora ho fatto un patto con i ribelli. Tu li salvi, loro mi aiutano e io ti aiuto a viaggiare da un posto all'altro. Grazie, Sheldon. Prego, figliolo. Nessun disturbo. Alla fine l'ho guardato. Che diavolo stavi combinando con Sheldon? Mi ha dato il trasmettitore. L'ha dato a tutti, dicendo che erano dei regali. Mi hai mentito. Sa che non possiamo vincere. Questa è la nostra rivoluzione. Ma lui... Mario. Conosco Tom Sheldon. Ho lavorato con lui per anni, ma tu sei un amico. Devi dirmi la verità. Mi dispiace. Mi dispiace di averti coinvolto. Ti perdono. Devi sempre coprirti, amico. Oh, divertente. Tutto bagnato. Vieni. Il mio cellulare non è assicurato! I ribelli parlano di un deposito di Bavarium. Lo tengono lì dentro. Distruggendolo li colpirà dove fa più male. Controllerò. Grandi eventi in atto. Le probabilità di morire in modo orribile sono molto alte. Ehi! Non è per te. Di Ravello ora è l'uomo più pericoloso del pianeta. Mi serve il mio scanner per il Bavarium. Incontra il mio contatto a Vigilator Nord. Io quello lo conosco. Sembra che la sua barca sia incagliata. Lo aiuti? È un bravo uomo, fratello. Rico, aiutami! Rico, il mare oggi è infuriato. Sii gentile, puoi aiutarci a tornare in acqua. Grazie, Rico, non lo dimenticherò. Rico, puoi usare quei bengala per chiamare i miei ragazzi e farti trasportare attraverso l'isola. Facile e veloce. Puoi infilarci anche una siesta se vuoi. Vieni, lascia che ti dia un passaggio a Manea. È molto vicina a Vigilator Nord. Rico, devi incontrare il mio contatto, Luch, a Vigilator Nord. Può aiutarti a trovare lo scanner per il Bavarium. Ok. Sì. Ho calcolato che i cavi di Vis Electra terminano qui da qualche parte. C'è un giunto di potenza delle task di Ravello. Distruggilo e potremo disattivare le armi. Sarà un piacere. Auguri. Segui quelle condutture, Rico.
Dima, che succede quando i tubi finiscono? Distruggere il centro di comando disattiverà i missili che proteggono Cima Leon. Si potrà accedere alla base e infiltrarsi nella console di comando. Ci sono più condutture, ma ci sono delle barche. Un momento, Rico. Ti apro il cancello. Ecco, puoi entrare. Segui quelle condutture, Rico. Bene, Rico. Il giunto di potenza dovrebbe essere nella prossima stanza. Ci risiamo. Distruggi tutto e disattiva le task, rendendole inutilizzabili. Piacere.
forze di comando di Cima Leon. Oh, guarda, una scappatoia.